La cicala e la formica, fiaba di Esopo, voce narrante di Marisa Vacca. C'era una volta una cicala che, seduta beatamente sopra una foglia, godendosi il sole dell'estate, cantava tutto il giorno. Un giorno, mentre stava al sole a cantare, la cicala vide una formica che passava sul terreno lì sotto, trascinando un seme di grano dorato. La cicala si sporse dal bordo della foglia e cantò. Ai, povera formica, quanta brutta fatica! Ai, povera formica, quanta triste fatica! La formica si fermò un attimo, si appoggiò il chicco di grano, alzò il capo verso la cicala e disse. Perché non mi aiuti, cicala? Così la mia fatica sarebbe minore. La cicala rise forte e poi cantò. Chi è cicala, chi è formica, c'è chi canta e chi fatica. La formica, senza dire altro, riprese a trascinare il suo chicco di grano. Passarono le settimane, passarono i mesi, l'estate passò e venne l'autunno. Le giornate erano più corte e più fresche. Gli animaletti del bosco si affrettavano ad accumulare il cibo nelle tane, mentre la cicala continuava a cantare, anche se un po' meno forte di prima. La foglia su cui stava diventava gialla e le metteva un po' di tristezza. Un giorno, all'improvviso, la foglia si staccò e la cicala cadde sul terreno. Si rimise dritta sulle zampe, tutta confusa, e si guardò attorno. Anche l'autunno ormai stava per passare. Le foglie coprivano la terra, scendendo silenziose dagli alberi, e non c'era in giro molto da mangiare. La cicala aveva fame, ma il terreno era ormai spoglio. Cominciava a far freddo. La cicala andava qua e là, frugando dappertutto alla ricerca di qualcosa da mangiare, ma non trovava quasi niente. Cadde la prima neve. Il sole la sciolse. Poi ne cade ancora. La cicala pensò di entrare nella tana del topo, ma non riuscì a spostare il sasso che la chiudeva. Pensò di entrare nell'alveare, ma era chiuso da una porta di cera. La cicala, intirizzita e affamata, si avvicinò all'ingresso del formicaio. Era stretto, ma anche lei era diventata magra e riuscì a passare. Cammina, cammina, arrivò in una grotta dove erano stesi migliaia di chicchi di grano, belli profumati e dorati. Alla cicala girava la testa per quel buon odore di grano, ma attorno al grano c'erano le formiche. Sorelle formiche, mi date un po' del vostro grano, disse la cicala. Il grano è per noi, risposero le formiche. Abbiamo lavorato tutta l'estate per avere cibo adesso. Per favore, solo due o tre chicchi, implorò la cicala. Per portare qui due o tre chicchi, due o tre di noi hanno lavorato due o tre giorni, spiegò una formica. Che hai fatto quest'estate? Chiese un'altra formica. Ho cantato, rispose la cicala. E allora adesso balla, dissero in coro le formiche. Avviandosi verso l'uscita. La cicala pensò. Se riesco a passare l'inverno, quando verrà l'estate, un po' canterò e un po' lavorerò. Fine del racconto